Buonasera e bentrovati a un'altra puntata di Elettroshock. Continua lo speciale elezioni in vista del voto del 12 giugno da parte di Telefriuli. Questa sera i fari sono puntati su Gorizia, che appunto andrà al voto per il rinnovo del sindaco e del consiglio comunale. Vi ricordo che si vota domenica 12 giugno dalle 7 alle 23, essendo Gorizia un comune con più di 15.000 abitanti, è prevista anche la possibilità eventuale ballottaggio. 15 giorni dopo sono 7 i candidati che si sfidano per la poltrona di primo cittadino. Ve li presento subito, a cominciare da Pierpaolo Martina, è sostenuto dalle liste Insieme per Gorizia, Martina sindaco e Gorizia liberale. Poi c'è Mario De Marco, sostenuto dalla lista De Marco per Gorizia. Spazio poi a Franco Zotti, Zotti contro tutti, e Rodolfo Ziberna, sostenuto da Lega, Noi con l'Italia, Ziberna sindaco, Fratelli d'Italia e Forza Italia. E poi c'è Serenella Ferrari, sostenuta dalle liste La Gente per Gorizia e La Voce Libera. Poi c'è Laura Fasiolo, sostenuta da Laura Fasiolo per Gorizia, Slovenska Skupnost, Gorizia è tua, il Movimento 5 Stelle, Partito Democratico, Noi Mino Altris, Go. E infine Hermes Dosso, che rappresenta il candidato sindaco Antonio Devetac, che non può essere questa sera partecipe a questa tribuna elettorale. Devetac è sostenuto da Gorizia 3.0 per Devetac sindaco, Azione con Calenda, Devetac sindaco. Ecco, questi sono i 7 candidati che si sfideranno a Gorizia. Vi spiego subito le regole del gioco, stessa domanda per tutti, stesso tempo, 1 minuto e 30 a risposta, e quindi possiamo cominciare partendo dalla prima domanda, che è questa: il mercato coperto, uno dei simboli di Gorizia, come pensate di dargli nuovo impulso al mercato coperto, ma soprattutto al commercio in città? 1 minuto e mezzo per Pierpaolo Martina. Grazie. Quello del mercato coperto è uno dei tanti progetti che sembrano essere caduti dal cielo sulla nostra città e sulla nostra amministrazione. Uno dei tanti che ha sollevato tante polemiche, perché poi pare che dietro non ci fosse niente di solido nelle manifestazioni di volontà che sono state sbandierate. Quindi, a mio giudizio, il mercato coperto dovrebbe essere al più presto riaperto in tutte le sue funzionalità, ma per essere una vetrina originale, una vetrina di prodotti, per esempio, enogastronomici del nostro Collio o anche del Brda, la parte slovena dello stesso. Si tratta di garantire quindi a una struttura che ha la sua storia, ma ha anche ancora le sue potenzialità, un ruolo che non si sovrapponga a quello degli esercizi commerciali che già vendono gli stessi prodotti, magari in strutture anche più comode. Quindi il mercato coperto è uno dei punti fondamentali del cuore del centro cittadino. Bisognerebbe a questo punto costruirgli attorno tutto un sistema di servizi, penso a quelli del trasporto urbano, per esempio, o altri servizi di prossimità nei dintorni che possono invogliare le persone, i cittadini, ad andare a fare la spesa di nuovo in centro, in quella zona. 1 minuto e mezzo di tempo anche per Mario De Marco. Beh, allora io intanto devo dire una cosa, che sono venuto qui a rappresentare, la risposta sì, era sul mercato coperto, però in realtà io volevo venire con un cartellone dove per varie motivazioni abbiamo deciso di non mostrarlo, però sta succedendo una cosa molto grave. Per andare a votare bisognerà avere la mascherina. Questa è una cosa che rischia di penalizzare alcune forze politiche, tra cui noi, che io mi reputo l'unica forza che sta combattendo in su questo settore, e verrà fortemente penalizzata, perché molti di questi non andranno a votare. Quindi andremo sicuramente anche a vie legali, se ci saranno i presupposti, per vedere di eventualmente annullare queste votazioni. Per quanto riguarda il discorso mercato coperto, beh, io credo che qui bisogna, secondo me, lasciare le cose così come stanno. È un mercato che va. L'unica cosa che va fatta, va sicuramente ampliato l'orario, cioè quindi non limitato alla mattina ma anche al pomeriggio.
Questo, e poi il problema quando riguarda il commercio è uno solo, come lo ribadisco in tutte le parti dove mi viene chiesto, l'aumento demografico. Se non abbiamo figli non abbiamo gente che spende, abbiamo locali vuoti e abbiamo esercizi vuoti. Franco Zotti. Dico questo, intanto non è un mercato ma è un museo, perché è storico e lì ci dovrebbe essere solo ed esclusivamente la gente che è di Gorizia e che produce la verdura, tutte queste cose qua, diciamo del luogo, la rosa di Gorizia e compagnia bella. Purtroppo metà di questo mercato è vuoto, anche perché qualcuno ha avuto l'idea di mettere altri diciamo, contadini da un'altra parte in città dove non c'è nemmeno un posteggio, ma questa è storia. Poi va ristrutturato senz'altro, ma di certo non vorrei metterci un centro commerciale o il gambero rosso, verde, come qualcuno ha avuto l'idea. E oltretutto, ciliegina sulla torta, il mio amico Ziberna ha avuto la grande idea adesso di far pagare l'affitto a tutti quelli che hanno i banchi di tutto l'anno addirittura. È una ditta che ha preso in appalto e hanno cambiato il sistema. Provate a pensare una signora che vende dei fiori che paga, non so, 150 euro al mese, si trova una bolletta da pagare entro fine mese già scaduta di 3.000 e qualcosa. Ecco, questo secondo me non si può aiutare il commercio, ma addirittura se lo vuole ammazzare. Abbiamo fatto un supermercato, anzi hanno fatto un supermercato a 100 metri di distanza che vende la verdura sicuramente a prezzi ridotti, perché la verdura viene da tutto il mondo, quindi potete pensare, abbiamo fatto la concorrenza sleale a 100 metri di distanza dal mercato, che è una cosa fondamentale. Bisogna riportare l'autobus perché così i vecchietti riescono ad andare a prendere le patate. Grazie. Grazie, 1 minuto e mezzo anche per Rodolfo Ziberna. Ma Gorizia ha la fortuna di avere questa stupenda, splendida struttura nel cuore, nel centro della città, ma stupenda non soltanto per quello che si vende, perciò dai fiori dei prodotti della terra davvero con una filiera zero, chilometro zero. Stupendo anche dal punto di vista architettonico. Io quando vado in città dotate di strutture analoghe vado proprio per visitarle al netto di qualche acquisto o eventuale acquisti. Ecco il motivo per cui abbiamo destinato, vado a memoria, circa 1.400.000, 1.500.000 euro proprio per riqualificare la struttura perché possa tornare a essere visitata dai turisti ma frequentata anche dai goriziani. In questo momento stiamo verificando con chi lì vende ogni mattina un aspetto legato al riscaldamento, ma sarà collegato anche all'ex mercato all'ingrosso di fronte di via Boccaccio, che sarà dotato di 2 posteggi sotterranei, ma sarà collegato ancora alla Vletta del Corno. Saranno 1 chilometro prima impenetrabile, che sarà davvero un polmone verde per la città. Perciò tutto questo, insieme all'essere capitale europea della cultura, sta già provocando serrande che prima erano abbassate e ora si stanno rialzando, nuovi alberghi, bar, ristoranti e negozi. Perciò Gorizia in questo momento si sta davvero attrezzando per essere nel 2025 attrattiva per i turisti, ma anche gradevole per chi la abita. Grazie. Sentiamo adesso l'opinione di Serenella Ferrari sul mercato coperto e il commercio in città. Ma sicuramente il mercato coperto di Gorizia è uno dei luoghi storici di alta valenza sociale della nostra città. E ricordo anche che la sua architettura eclettica risale al 1927, come è stato già magari sottolineato, quindi è uno stabile di valenza storico-artistica. Ricordo anche una cosa, per fare dei progetti roboanti prima bisogna fare i conti con la soprintendenza e con il Ministero in particolare, perché lo ha vincolato nel 2007. Quindi facciamo molta attenzione a quello che vogliamo fare, perché con il vincolo questo stabile può essere solo restaurato e atto alla manutenzione. Ed è importante questo, perché in realtà coloro che vi lavorano all'interno non chiedono molte cose, se non, diciamo, i servizi principali, il riscaldamento, la refrigerazione, i bagni, quindi i servizi per il pubblico. Ed è importante valorizzare questo luogo perché, ripeto, riprende la socialità, soprattutto per gli anziani o comunque le persone di mezza età. E dobbiamo cercare di riprendere in mano le botteghe, quelle diciamo promiscue, perché molto presto noi dovremo fare i conti con il commercio online che sta veramente mangiando tutta la nostra economia. Ancora pochi secondi, grazie, grazie.
1 minuto e mezzo anche per Laura Fasiolo. Il mercato coperto è un luogo di assoluto pregio, pregevole come bene architettonico, risale agli anni '20, è un tardo Liberty ed è un luogo proprio da visitare. Da visitare la volontà di demolire la parte interna sarebbe stata un cattivo servizio alla cittadinanza. Sono d'accordo con quanto è stato detto prima. Quel luogo, come ci entri, è suggestivo, ma come fai i primi passi dopo le prime bancarelle trovi il deserto, perché c'è un 50% delle bancarelle che sono vuote. Allora c'è bisogno assolutamente di riempirle, di dare la possibilità ai nostri agricoltori di riacquisire lo spazio di quegli stalli. E poi non dovrebbe essere soltanto un luogo di vendita dei prodotti tipici, e ne abbiamo di prodotti tipici come ad esempio la rosa di Gorizia, che veramente va alla grande, un prodotto straordinario, ma anche di favorire la consumazione. Quindi bisognerebbe ripensarlo, ma ripensarlo utilizzando le idee e i progetti di chi dentro ci sta, cioè dei commercianti e degli operatori, cosa che non è stata fatta nel precedente progetto. Poi bene quello che ha detto anche il collega Zotti. Grazie. Hermes Dosso per Antonio Devetag, 1 minuto e mezzo anche per lei. Sì, il mercato coperto è uno dei tesori di Gorizia che era stato fatto oggetto di un intervento, di un progetto stravolgente, non lo diciamo solo noi, lo dice per esempio Italia Nostra. In realtà questo progetto doveva essere fatto a Trieste, che detiene un'analoga struttura di grande pregio che ospita il mercato coperto. Il comune ha detto no, ha ringraziato, ha detto di no, e è stato così riciclato a Gorizia, ecco. Dove appunto c'è stata una sollevazione popolare, noi ce ne siamo fatti interpreti come Gorizia 3.0, tant'è che questo progetto è stato fortunatamente accantonato e comunque lo avrebbe bocciato la stessa sovrintendenza. Ecco, il mercato coperto deve essere la vetrina delle eccellenze enogastronomiche e agroalimentari del territorio, però bisognava avere una visione. Gli amministratori non l'hanno avuta, gli amministratori precedenti, autorizzando un supermercato lì vicino e autorizzando in via 9 agosto un altro mercato, il mercato di campagna amica della Coldiretti, che andava invece messo nel nostro bel mercato di via Boccaccio. Grazie dunque. Ci fermiamo per la prima pausa pubblicitaria. Restate con noi, a tra poco. Cambiamo adesso argomento e parliamo del sostegno alle fasce più deboli della popolazione. Allora vi chiedo come intendete agire, 1 minuto e mezzo, sentiamo Mario De Marco. Ma qui c'è il problema per quanto riguarda le fasce protette, come ha chiamato lei, ma diciamo che ci sono state delle persone che sono state discriminate nel periodo Covid, gente che ha perso il lavoro, gente che è sospesa tuttora, perché c'è ancora oggi qualcuno, proprio ieri parlavo al bar, mi diceva no, ma ormai è finito tutto. Non è vero, ci sono molte persone che non hanno il lavoro, parliamo dei sanitari, ci sono persone che stanno subendo delle umiliazioni incredibili, parliamo degli insegnanti, perché un insegnante che aveva l'orgoglio di avere una classe, quindi con tutto il rapporto che ne consegue con gli alunni eccetera, che viene ridimensionato e non viene riportato al suo lavoro. Ecco, noi da questo lato qui vogliamo intanto chiaramente dare un supporto a queste persone che sono state discriminate, perché è una vergogna, qua si parla del diario di Anna Frank, ma non ci si accorge che c'è gente che non può salire sull'autobus, che adesso probabilmente, ripeto, al voto si dovrà andare con una mascherina. Ecco, quindi noi daremo un supporto a queste persone qui. Dall'altro lato cerchiamo di dare una riqualificazione, cioè
portare a certi operai, a certi lavoratori che sono abituati a fare un certo tipo di lavoro e verranno o sospesi o eliminati, una scuola, un'esperienza per dargli una cultura per un nuovo diciamo, lavoro. Franco Zotti, 90 secondi anche per lei. Io come sindaco, se potrò portare a casa il risultato, darò 2.000 euro dello mio stipendio ai poveri, 2.000 euro allo sport mensilmente, perché siamo veramente messi male. Poi una cosa che si può fare subito, mentre qualcuno parla di sogni che dovremmo fare, io farò subito. Dal momento che sarò sindaco andrò in APT e dirò che gli over 70 con la pensione minima avranno il biglietto a gratis, perché gli anziani devono muoversi, il biglietto costa 1,35 € e per fare anche 200 metri mi sembra esagerato. Poi le farmacie comunali, 500.000 euro di utile, sbagliatissimo, noi daremo i pannolini e il latte a prezzo di costo alle mamme. Questo cosa vuol dire? Vuol dire aiutare le famiglie a far figli, perché solo così si interviene. Impariamo dalla Slovenia e dall'Austria. Poi volevamo fare una cittadella degli anziani dove mettere questi anziani insieme che possano giocare vicino a un asilo, vicino alla città, perché tante volte a Gorizia ci sono degli anziani che muoiono e vengono trovati dopo 3 mesi. Questo non deve succedere, è una vergogna e questo vuol dire che i servizi sociali da qualche parte c'è qualche carenza. Manca personale, cosa che hanno sempre fatto gli altri sindaci, hanno tagliato su tutto e su tutti. Gli anziani, visto che la città ormai non è matura ma di più, dobbiamo cominciare a prenderci carico delle loro problematiche. L'autobus deve passare nei posti giusti, al momento giusto e all'ora giusta. Sono cose che si possono fare dalla mattina alla sera senza volare in alto con progetti miliardari che poi alla fine trovano il tempo che trovano. Quindi ben vengano. Ziberna. Ma noi siamo intervenuti durante il Covid, come noto, in modo molto importante, nel senso che abbiamo, come suol dire, gettato il cuore oltre l'ostacolo e abbiamo destinato all'epoca tutte le risorse a disposizione proprio per il welfare, per il sociale, senza nemmeno porci il problema se vi sarebbero stati dei ristori da parte dello Stato, da parte della Regione o di chi che sia. In quel momento c'era quel bisogno e noi tutte le risorse ovunque reperibili le abbiamo destinate a questa finalità. Ahimè, la tragedia del welfare non è finita, anche perché la platea di coloro che vengono a bussare alle porte del comune è aumentata in modo importante. Ecco il motivo per cui quest'anno siamo riusciti addirittura ad aumentare del 20%, passando da 30 milioni a 36 milioni le risorse di bilancio del comune che verranno destinate al welfare. Uno sforzo importantissimo che ci rende probabilmente tra i primi comuni capoluogo in Italia in termini di risorse che vengono destinate a questo settore. Welfare significa sì che ha bisogno in termini economici, ma occhio che il welfare significa anche una popolazione anziana. Gorizia, insieme a tutta la Venezia Giulia, sta invecchiando e l'anello più debole tante volte diventa l'anziano con poche risorse a disposizione, però anelli deboli sono anche i giovani. Ecco perché per noi dalla scuola dell'infanzia, perciò dal bambino sino all'anziano, è un ambito al quale continueremo a destinare importanti risorse. Grazie, stesso tempo, 1 minuto e mezzo anche per Serenella Ferrari. Beh, è chiaro che la nostra attenzione va principalmente alle fasce sociali ed economicamente più deboli. Noi stiamo attraversando e non siamo ancora entrati nel pieno di una gravità della situazione economica globale che ovviamente si declina anche a livello nostro, cittadino, che è senza pari. È chiaro che bisognerà mettere mano, bisognerà rivedere i capitoli di bilancio e bisognerà togliere tutte le spese superflue, ma veramente questa volta. In primis bisognerà sicuramente affrontare e dare la possibilità ai cittadini di avere dei buoni spesa. Bisognerà aiutare molte famiglie a pagare il mutuo, un affitto. Stiamo davvero arrivando a una grave crisi economica e le famiglie dovranno essere davvero aiutate. In secondo luogo, questo potrebbe comunque far funzionare un po' l'economia circolare, quindi far spendere le famiglie nella nostra città e evitare i centri commerciali e il commercio online, come già dicevo prima. Molta attenzione anche ai giovani e allo sport, perché bisognerà dare la possibilità anche a chi non può di fare sport, ma soprattutto dovremo essere indipendenti alimentarmente. Via con gli orti urbani. Grazie. Laura Fasiolo, 1 minuto e mezzo anche per lei.
Gorizia ha una popolazione anziana alle vette delle classifiche. Sono ben 3.000 gli anziani over 80, quindi sono 1.300 gli anziani con problemi cognitivi. È evidente che non possiamo pensare che queste situazioni siano a carico delle famiglie, che vanno sgravate dagli oneri, che vanno alleggerite, vanno supportate. È necessario soprattutto creare dei centri anche diurni, soprattutto di aggregazione degli anziani, per favorire il loro invecchiamento attivo. E questo è importante, che l'anziano non si senta solo, viva la propria casa, abbia servizi domiciliari e soprattutto per chi è malato e per le persone fragili il trasporto facile, che è preso in carico dal mondo associativo, come già avviene a Trieste, per il trasporto alle case di cura, a fare degli esami clinici, perché anche questi sono problemi che gravano di solito sulle famiglie e soprattutto sull'anziano solo, cosa che noi non vogliamo. Poi c'è l'aspetto dei disabili, ecco, anche lì c'è tutto il discorso del piano dell'abbattimento delle barriere architettoniche, il PEBA, a cui non è stato pensato dalla precedente giunta. È un piano di eliminazione delle barriere importantissimo. Grazie. Hermes Dosso per Antonio Deveta, 1 minuto e mezzo anche per lei. La situazione delle famiglie è critica, aggravate da questi aumenti dell'elettricità, delle forniture di gas, per cui è un problema che il Comune deve affrontare venendo incontro soprattutto alle famiglie che hanno più bisogno. Gorizia comunque, un terzo dei goriziani ha ormai superato i 65 anni e quello del sociale è un problema di cui il Comune deve assolutamente farsi carico, tenendo conto di quelle che sono le sue competenze, e in particolare secondo noi deve essere rafforzata l'assistenza domiciliare per prevenire l'ospedalizzazione, per prevenire l'istituzionalizzazione delle fasce che soffrono di non autosufficienti, ecco, venendo incontro alle famiglie che spesso sono state abbandonate, per esempio, nelle circostanze delle demenze senili. Ecco, noi vogliamo creare un centro di accoglienza diurno che possa ospitare appunto diurnamente queste problematiche. Pensiamo anche agli altri anziani ad avere più attenzione, creando dei centri di accoglienza, di aggregazione, di socializzazione, anche coinvolgendo i consigli di quartiere, che noi vogliamo assolutamente reistituire. Grazie. 90 secondi di tempo anche per Pierpaolo Martina. Grazie. Ma l'analisi che il Sole 24 Ore ha pubblicato, credo ieri, a meno che la stampa ha considerato ieri, ci riporta una nostra cara amata Gorizia molto indietro nelle classifiche nazionali, perché su 107 province vediamo che Gorizia per esempio è al 94esimo posto per numero di geriatri o al 90esimo, se non ricordo male, per numero di medici specialisti. Questo la dice lunga sulla strada da fare, quanto ancora serva per garantire una presenza maggiore del pubblico in aiuto alle fasce più deboli, che sono senz'altro la fascia delle persone di età più avanzata, e da questo punto di vista io ritengo che Gorizia debba trovare anche i punti di forza di una situazione simile, che richiede più servizi di prossimità e quindi una presenza, una vicinanza dell'amministrazione, ma sono anche altre fasce non necessariamente di età avanzata, le persone più sfortunate per esempio di noi che non possono muoversi o che si muovono con estrema difficoltà. Bene, bisognerebbe iniziare ad ascoltarle. Finora le amministrazioni hanno fatto per esempio un minimo di lavori pubblici nell'arredo urbano che non tiene conto delle difficoltà di una persona che debba muoversi con la carrozzina. Quindi si tratta di rifondare. Questa dunque è l'opinione dei 7 candidati su questo argomento. Noi ci fermiamo per una piccola pausa pubblicitaria. Restate con noi.
Di nuovo insieme con Elettroshock, fari puntati su Gorizia, i candidati sindaci, il confronto in vista delle elezioni del 12 giugno. Abbiamo già sentito un paio di temi toccati nella prima parte di trasmissione. Adesso vi chiedo questo: chi di voi sarà sindaco dovrà gestire l'importante appuntamento di Gorizia e Nuova Gorizia, capitali della cultura europea del 2025. Come sfruttare questa vetrina internazionale? Franco Zotti sulla capitale europea della cultura. Beh, senz'altro con i nostri fratelli sloveni dobbiamo collaborare, quindi abbiamo un conference abbandonato in Via Alviano dove c'è l'università a Gorizia, che è stato progettato per i grandi incontri, Putin e tutta quella compagnia lì, mai utilizzato. Io propongo da sindaco che ogni mese ci troveremo in questo conference, sia il Consiglio Comunale di Gorizia sia il Consiglio Comunale di Nova Gorizia, per progettare insieme, anche se Nova Gorizia è quella che ha vinto, diciamo, però noi siamo collaboratori anche per questo. Però Gorizia è indietro, signori, sta dormendo, non abbiamo degli alberghi. Provate a pensare che se vengono a Gorizia 1500 persone, dove le mettiamo a dormire? Questo è un problema che il nostro sindaco non ci ha pensato. Lui ha pensato a fare dei posteggi che sicuramente verranno sviluppati finita la festa, e questo capita anche nei mondiali di calcio. Ecco. Le piste ciclabili sono sacrosante, io la voglio fare sull'Isonzo, ma che costeggi tutto l'Isonzo, mentre la concorrenza vuol farle in mezzo alle casermette, in mezzo alle scovazze, e quindi ritengo veramente vergognoso quel progetto. Torno a ripetere, c'è da lavorare, ma soprattutto in collaborazione con la Slovenia, perché se no noi andiamo per conto nostro, loro vanno per conto suo e facciamo la figura del centenario della guerra, quindi abbiamo portato a casa zero. Ecco, questo è un progetto che va sviluppato insieme con dei scienziati, perché noi non abbiamo dei cervelli, dovremmo andare a Matera a prendere le cose buone che hanno fatto loro e in questo momento capire cosa è mancato là e cosa bisogna fare qua. Quindi la collaborazione massima con la Slovenia, perché se no ognuno va per conto suo. Grazie Rodolfo Ziberna, 1 minuto e mezzo anche per lei. Certamente. Il risultato della capitale europea della cultura è ascrivibile in larghissima parte, in larghissima misura, al lavoro non settimanale ma quotidiano fatto dai due sindaci, il sindaco di Gorizia e il sindaco di Nova Gorizia. Come sappiamo sarà una straordinaria e ripetibile opportunità non soltanto per Gorizia e l'Isontino ma per tutto il Friuli Venezia Giulia. Ecco il motivo per cui abbiamo costituito un tavolo intorno al quale sono seduti tutti i principali operatori, tutti i stakeholder, tutti coloro che possono portare idee e naturalmente risorse. Il nostro obiettivo è quello di operare in due ambiti, l'ambito delle infrastrutture e quello delle iniziative delle attività degli eventi. Infrastrutture, tra queste il Palabigot, che sarà il luogo in cui ospitare grandi concerti e far rientrare Gorizia, perciò nel circuito dei grandi concerti che potranno portare 150-200 mila persone all'anno, ma anche quello dell'ex mercato all'ingrosso che ho già citato di Via Boccaccio, che potrà ospitare attività fieristiche, merceologiche, culturali e sportive. Quello degli eventi, naturalmente, l'obiettivo qual è? Fare in modo che dopo anche il 2025 gli eventi che potranno, fare in modo che questi grandi eventi possano camminare con le loro gambe, ma possono approfittare del maggior carburante, del maggior ossigeno che riceveranno nel corso degli anni prima del 2025. È un risultato, ripeto, straordinario. L'obiettivo però qual è? Fare in modo che Gorizia e Nuova Gorizia si propongano insieme al vasto pubblico che verrà naturalmente. Serenella Ferrari, 1 minuto e mezzo per lei. È un appuntamento importantissimo e dovremo cercare di sfruttarlo appieno, evitando di perdere un altro treno, come è già stato fatto per quanto riguarda le celebrazioni dell'ingresso, del centenario dell'ingresso della Grande Guerra, quindi nel 2014-2018. E sicuramente mi dispiace rilevare che comunque già in fase progettuale ci siano dei ritardi, quindi io credo che la prima cosa che bisognerà fare sarà quella di accerchiarsi da persone diciamo altamente qualificate e anche di personalità eminenti del mondo della cultura per poter predisporre dei progetti che non siano delle mere cattedrali nel deserto. Cioè ci dovrà essere qualcosa a Gorizia, dovrà restare qualcosa a Gorizia anche dopo il 2025. Noi un progetto lungimirante ce l'abbiamo, lo avevamo proposto già 5 anni fa, diciamo in fase embrionale, però oggi siamo in grado di proporre un progetto abbastanza diciamo strutturato.
Ci piacerebbe trasformare Gorizia in una sorta di museo storico-militare a cielo aperto dedicato alla Grande Guerra per la pace. 3 grandi fulcri, il Monte Sabotino, la caserma del Fante, che potrebbe diventare una sede di un grande museo, e l'aeroporto Duca d'Aosta di Gorizia come sede di un museo storico del volo. Un minuto e mezzo di tempo anche per Laura Fasiolo. Città della cultura, c'è tantissimo da fare e siamo in pauroso ritardo, come già è stato detto. Dobbiamo valorizzare il GECT, Gruppo Europeo di Cooperazione Territoriale, farlo operare con più dinamicità. Dobbiamo lavorare insieme a Nova Gorizia per una serie di eventi per la valorizzazione delle nostre bellezze e dei nostri tesori, che sono anche tesori d'arte, tesori museali, utilizzando tutte le risorse che ci vengono dal PNRR per la transizione digitale, per appunto mettere a frutto queste possibilità. Dobbiamo evitare eventi spot, cosa che è avvenuta fino ad ora, eventi che lasciano il tempo che trovano, ma dobbiamo dilatarli nel tempo, rendere Gorizia attrattiva, ricordarci anche in questa occasione che possiamo essere un laboratorio di cultura, uno dei laboratori migliori d'Europa. Noi siamo il centro d'Europa, è una sfida che questa dobbiamo giocarci fino in fondo. Spero che tutti quanti, anche trasversalmente, avremo la voglia di cooperare. Io chiamo alla collaborazione anche chi sarà domani all'opposizione, perché in questa cosa non c'è tempo da perdere. È una sfida per tutta la città, una sfida trasversale. Un minuto e mezzo di tempo per Hermes Dosso, per Antonio De Vetag. Ecco, la capitale europea della cultura è una straordinaria occasione che ci viene regalata da Nova Gorizia, a cui dobbiamo eterna gratitudine. Naturalmente noi portiamo in dote un patrimonio culturale e storico straordinario, che è dato da oltre 1000 anni di una vicenda storica appunto straordinaria. Ecco, e l'occasione non è un traguardo questo della capitale europea della cultura, ma è il punto d'arrivo per un rilancio della città in chiave turistica, culturale, anche enogastronomica, ma è un'occasione che bisogna sfruttare assolutamente. C'è un big book delle iniziative che accompagnano la capitale europea della cultura, che assolutamente non tiene conto della storia e della cultura millenaria, ultramillenaria di Gorizia, che contiene tutta una serie di amenità. Noi l'abbiamo denunciato, sembra che sia integrato. Qui siamo nella capitale del Friuli, dove voi naturalmente sentite particolarmente la friulanità, ma c'è anche una friulanità di Gorizia, non per niente la filologica friulana è nata a Gorizia, e questo Big Book non tiene assolutamente conto di questa circostanza. Noi assolutamente chiediamo aiuto in questo momento al Friuli, a Udine, ma lo chiediamo anche perché per avere una sponda. Un minuto e mezzo sulla questione della capitale europea della cultura anche per Pierpaolo Martina. La capitale europea della cultura è un'occasione che ci permette di dare risposta a una domanda che fino a poco tempo fa i visitatori politici di un certo calibro, sia a livello regionale che a livello nazionale, quando venivano a Gorizia, ponevano alla città e agli amministratori. Cosa vuole Gorizia fare da grande? Ecco, questa candidatura permette di dare una risposta, perché permette di essere il volano per tutto quello che c'è da fare in relazione alle varie vocazioni che ha la città, turistica, culturale, ma anche sportiva, in quanto la risposta ai problemi della città deve essere integrata. Allora, il 2025 non deve essere vissuto come occasione spot a sé, che al 31 dicembre di quell'anno lascerà tutti magari contenti, ma senza in mano un qualcosa di concreto. Deve essere un'occasione dove, al termine della quale, dico, Gorizia si è strutturata, si è rinforzata e quindi ha una strumentazione che permette nel corso dei decenni successivi, perché questo deve essere un'ottica di lungo periodo, che le permettano di assumere e mantenere
un ruolo nel campo turistico, culturale e delle relazioni internazionali che permetta di mettere in rete e sfruttare tutte le strumentazioni, dall'università ai corsi di laurea. Mario De Marco, 1 minuto e mezzo anche per lei per una riflessione su questo tema. Allora, intanto vorrei iniziare con la frase che mi ha detto una persona che ho incontrato per strada e mi è piaciuta moltissimo. Gorizia è il centro storico di Nova Gorica. Cioè noi non abbiamo assolutamente nulla, la vera città è Nova Gorica, Gorizia è rimasto il centro storico. Noi vorremmo rifondare tutto quanto. Ecco, noi adesso abbiamo assistito a quello squallido episodio dell'Ipizer, dove, ecco, questa sarebbe la cultura, perché premetto, per me cultura è dialogo, discussione, come dovrebbe essere stato con il Covid. Purtroppo so che le televisioni, il mainstream non ha dato molto spazio, quindi cioè, la verità sta sempre da una parte, gli altri stanno da un'altra parte. Quindi ecco, cultura è anche questo. Cultura è anche il tentativo disperato che sto facendo io di dire che io, anche se non prendo un voto, ho già vinto, perché per un mese ho potuto dire quello che per 2 anni non mi è stato permesso di dire. Questo è l'Italia, questo è la cultura. Con il discorso delle violiniste russe che sono state escluse, con la biblioteca di Gorizia che rischia di essere chiusa, una biblioteca che è centenaria ma ha libri, volumi che vengono dall'Austria-Ungheria, dai vecchi licei. Ecco, è una cosa vergognosa. Se parliamo cioè ci permettiamo di parlare che Gorizia sta facendo qualcosa per la cultura, una città che c'ha di tutto, è una vergogna. Grazie, allora con Elettroshock ci fermiamo qui per pochi minuti di pubblicità, poi torniamo a parlare con i candidati a sindaco del Comune di Gorizia. Ancora insieme con Elettroshock entriamo ancora di più nel vivo del confronto tra i candidati a sindaco del Comune di Gorizia in vista delle amministrative del 12 giugno. Parliamo adesso di alleanze, perché appunto, avendo Gorizia più di 15.000 abitanti, se nessuno dei candidati dovesse ottenere il 50% più 1 delle preferenze al primo turno, si andrà 15 giorni dopo al ballottaggio. E allora vi chiedo, nel caso di ballottaggio, se non foste tra i 2 contendenti, a chi andrebbe il vostro appoggio? Rodolfo Ziberne, 1 minuto e mezzo. Sì, nel corso della campagna elettorale ho già annunciato che assolutamente il centrodestra non proporrà e non accetterà apparentamenti, perciò le 5 liste che mi sostengono, quelle sono e quelle rimarranno e non ci guarderemo in giro. Altra cosa invece, io credo all'indomani del voto, nel senso che la città di Gorizia non appartiene né al sindaco né alla giunta né alla sua maggioranza, che sono 25 consiglieri su 40. In realtà appartiene a tutti i cittadini, certamente rappresentati però da tutti i 40 consiglieri. Ecco perché io ritengo che all'indomani del voto, considerando che i prossimi 5 anni saranno in assoluto i 5 anni più importanti negli ultimi 20 anni perlomeno della città di Gorizia, e probabilmente per i prossimi 15 o 20 anni. Ecco perché a mio avviso la città dovrà essere governata con il maggior supporto possibile, perciò su singoli argomenti, su singoli ambiti e materie, senza dubbio cercherò un rapporto, non necessariamente con i gruppi consigliari, anche magari con i singoli consiglieri comunali di minoranza, per capire se vi sono appunto delle loro proposte che la maggioranza potrà supportare, potrà corroborare, o viceversa se vi saranno dei progetti, delle mie proposte della maggioranza che potranno essere aiutate, supportate e magari limate anche dai colleghi della minoranza. Passiamo adesso a Serenella Ferrari, 1 minuto e mezzo anche per lei su eventuali accordi in vista del ballottaggio. Ma in caso di ballottaggio, come sicuramente sarà, noi non sosterremo nessuno, ma non perché riteniamo che gli altri candidati non siano in grado di governare la città, ma solo perché noi stiamo cercando di creare, di proporre una politica davvero diversa e che quindi non ha nulla a che fare con quella trita, ritrita e arrugginita a cui abbiamo assistito sicuramente fino adesso. Io credo che i cittadini siano sufficientemente maturi e dopo che mi avranno votato, quelli che mi voteranno, non dovrò certo essere io quella a cui dir loro vota questo o vota quello. Diciamo che
Questi apparentamenti non ci piacciono perché di solito sono semplicemente meri accordi per ottenere un posto in giunta o in qualche partecipata e noi queste cose non le vogliamo vedere più. Saremo fieri di stare da una parte nel Consiglio Comunale che non sarà l'opposizione o la minoranza come viene chiamata, noi preferiamo sentirci super partes e quindi voteremo di volta in volta le delibere, le mozioni, le proposte, se ci sembreranno utili per i cittadini le voteremo, altrimenti no, indipendentemente da chi arriveranno queste proposte. Laura Fasiolo, 1 minuto e mezzo. Innanzitutto un auspicio di non aver bisogno di alleanze. In secondo luogo, naturalmente, valuteremo i programmi, le affinità rispetto al fare, perché noi siamo una coalizione che ha smussato l'aspetto delle ideologie ed ha raggruppato tutta una vasta area trasversale del centro-sinistra. E continuiamo in questo senso, cioè perché ci siamo riusciti? Ci siamo riusciti soprattutto perché abbiamo inseguito una logica, quella dell'operatività, della concretezza, del dare risposte, del fare, a partire dal basso, quello che viene chiamato il basso, ma che in realtà è l'espressione più alta della politica, e cioè i consigli di quartiere, la gente, le periferie, non solo il centro. Noi vogliamo fare un'aggregazione di tutti i cittadini e dare la risposta a tutti. Poi il secondo passo, si vedrà. Rinuncio ad altri secondi perché è questo il mio pensiero, penso di averlo già chiaramente espresso. Stesso tempo, stessa domanda anche per Hermes Dosso in rappresentanza di Antonio Devetag. Sì, Gorizia 3.0 è un'associazione culturale che è nata 3 anni fa su impulso di Antonio Deveta, che è giornalista, già assessore alla cultura e ora il nostro candidato sindaco, che ha saputo trasmettere l'amore per Gorizia, per il suo straordinario patrimonio storico e culturale ad un gruppo numeroso di giovani che si stanno impegnando nella valorizzazione di questo straordinario patrimonio che rappresenta il futuro di Gorizia, secondo noi, in termini di richiamo turistico, con ricadute naturalmente positive sull'occupazione e sul commercio oggi in sofferenza. Ecco, noi siamo alleati con Azione, con cui condividiamo alcuni dei valori, naturalmente, però siamo contro le vecchie categorie di partito destra-sinistra, sono chiacchiere un po' vecchie che lasciamo ai mestieranti della politica. Noi siamo fortemente critici con l'amministrazione uscente, anche se i nostri giovani, molti di loro provengono dal centrodestra. Noi abbiamo fatto una proposta a chi sarà l'eventuale antagonista se dovesse andare in ballottaggio Ziberna, noi speriamo che non lo sia, di trovare un accordo fra tutti gli altri antagonisti per appoggiare l'antagonista a Ziberna. L'abbiamo fatta questa richiesta, questa proposta già tempo fa. 1 minuto e mezzo per Pierpaolo Martina. Voglio essere molto chiaro e rispondere in modo categorico. Noi non daremo l'appoggio a nessuno, perché l'ho sempre detto fin dalla prima volta che mi è stata posta questa domanda, che la nostra iniziativa e la nostra realtà civica è civica davvero. Noi diamo un'opportunità vera ai nostri concittadini, cioè quella, almeno per una volta, di svincolarsi dai partiti. Quindi noi intendiamo fare politica sì, ma senza l'ombrello dei partiti. I partiti, soprattutto quelli a livello di segreterie regionali e nazionali, e mi riferisco in particolar modo ai 2 poli di attrazione, quello di centrodestra e quello di centrosinistra, poco centro e molto estremo, in entrambi i casi, non hanno con la loro politica lasciato dei risultati positivi nella nostra città. Quindi l'occasione che i cittadini hanno questa volta è di provare qualcosa di diverso, avendo negli ultimi 30 anni già constatato i pesanti fardelli che la politica di destra e di sinistra ha lasciato sulla nostra città. Quindi nessun apparentamento. Se qualcuno vuole approfittare della situazione ed evitare di trovarsi nell'imbarazzo di scegliere tra centrodestra e centrosinistra, deve darci forza adesso,
per permetterci di raggiungere il ballottaggio. Mario De Marco, 1 minuto e mezzo anche per lei su eventuali alleanze. Ma assolutamente no, siamo proprio contro tutto questo che è stato il mondo della politica e del sindacato. Io vengo dal mondo del sindacato e il sindacato e la politica hanno abbandonato gli operai, i lavoratori, i poveri, le persone per bene. Io, guardate, sono 2 anni che ricevo telefonate di gente che piange, gente che è stata lasciata diciamo senza un lavoro, che ha famiglia, che ha cose. Ecco, la politica e il sindacato non hanno fatto assolutamente nulla per loro. Ecco, io adesso appoggiare queste persone non se ne parla nemmeno. Ecco, l'unica cosa che dico, ed è torno su quel famoso cartello che volevo esporre, che è una cosa vergognosa, che al bar si può entrare, ma a votare con la mascherina bisogna andare. Eccolo, è una cosa che noi verremo penalizzati in una maniera incredibile, perché il nostro elettorato, il nostro, quello che insomma dovrebbe essere la nostra base elettorale, sicuramente non andrà a votare o rischierà di fare qualche sceneggiata davanti ai cosi, che non mi auguro, perché non invito assolutamente a fare cose, però ho sentito dire che succederà questa cosa qua. Eccolo, noi non possiamo stare con queste persone qui, non possiamo stare con il governo Draghi, non possiamo stare con chi ci ha rovinato noi e i nostri figli. Noi vorremmo dare un futuro di speranza, cioè ai giovani, e ripeto, non sono il centro, non è la sinistra e non è la attuale destra. Franco Zotti, 1 minuto e mezzo anche per lei sulle alleanze. Io voglio fur par fur, come dicono in Furlans, quindi non avrò problemi di alleanza, perché se la gente è sveglia, sta attenta, vede i personaggi che abbiamo, sono quelli e sempre quelli, rimacinati con vari colori, quindi sarebbe ora di dare una svolta. Ecco perché la mia cravatta scrive tutti a casa, perché devono andare tutti a casa. Oltretutto, torno a ripetere, c'è la possibilità di veramente fare un salto di qualità. Poi c'è anche il voto disgiunto che nessuno dei miei colleghi parla. Il voto disgiunto è importantissimo perché uno che ha 30-40 anni che vota il suo partito e che giustamente gli viene da piangere a votare un partito con un sindaco che secondo lui non è il top, può sempre fare, vota il suo partito e può cambiare sindaco. Ce ne sono 7, avete la bellezza di scegliere quanti volete. Quindi questo del voto disgiunto è una cosa importantissima, che la gente ha paura. Poi quanto riguarda se Ziberna va al ballottaggio, io non l'appoggerò, ma neanche se mi dà la carrega d'oro, perché sono uscito da questa maggioranza, perché lui ha fatto un grande errore, ha fatto il corso a senso unico e non ha voluto ascoltare i 40 consiglieri eletti dal popolo. Quanto riguarda gli altri, io non so come andrà a finire questa votazione, perché intanto se piove abbiamo un bel quorum, se è una bella giornata la gente è talmente stufa di vedere quei e sempre quei che andrà sicuramente al mare. Quindi invito tutti quanti, mi raccomando, andate a votare, perché poi potrete protestare. Non andando a votare fate il gioco dei forti e dei potenti, che vincono sempre quelli perché hanno gli amici degli amici che li votano. Quindi meditate, meditate. Ultima pausa pubblicitaria, restate con noi, poi rush finale con i candidati di Gorizia. Ultima parte di Elettroshock, il confronto tra i candidati a sindaco di Gorizia. Per l'ultima parte vi diamo così una sorta di bonus, una domanda se vogliamo libera, insomma vi chiediamo un tema che vi sta a cuore, che magari non è stato toccato nel corso della trasmissione, o se lo vorrete fare un appello al voto. 1 minuto e mezzo di telecamera aperta per Serenella Ferrari. Ma io credo fermamente nella partecipazione attiva dei cittadini, di tutti i cittadini, e non solo in occasione delle campagne elettorali. Il nostro programma, fra l'altro, è stato proprio costruito attraverso il contributo di tantissime persone che erano stanche, sono ancora stanche e deluse di questa vecchia politica e che hanno davvero voglia di cambiare, ed è per questo il motivo che hanno voluto metterci un po' la loro faccia. Cercheremo di usare degli strumenti sicuramente tradizionali, come ad esempio i sondaggi, i referendum, ma anche diciamo delle caratteristiche o comunque degli strumenti più rapidi come le piattaforme informatiche, per sapere soprattutto che cosa pensano i cittadini, ma anche per far vedere ai cittadini quali saranno i nostri progetti in fase di strutturazione
soluzione e non presentargliela come un pacchetto preconfezionato, tenetevelo e non avete nessuna possibilità di replica. Questo è e questo si farà. Quindi noi siamo per la democrazia partecipativa e non c'è niente di meglio che far sentire ogni singolo cittadino sindaco della propria città, quindi partecipando attivamente alle scelte e all'attività politica. Grazie, i 90 secondi finali anche per Laura Fasiolo. Sì, favorire politiche abitative per le giovani famiglie, favorire tutta una serie di servizi come i nidi, come le scuole materne, come i doposcuola, attività pomeridiane che aiutino le donne a sgravarsi da pesi, da una quotidianità che le assilla e che impedisce tante volte a loro di trovare lavoro. Quindi avviare una politica di genere, infatti noi abbiamo previsto un bilancio di genere e quindi un'attenzione a questi aspetti e riuscire a drenare attraverso il PNRR le facilitazioni economiche, fondi appunto derivanti a PNR proprio per l'imprenditoria e per l'artigianato femminile. Questo è uno degli aspetti. Politiche che favoriscano lo stanziamento di giovani e lo star bene a Gorizia anche da parte dei giovani universitari, perché se i giovani universitari sono ben felici della qualità degli studi, sono assolutamente critici per la mancanza di servizi, per la mancanza anche di luoghi di intrattenimento. Gorizia deve essere e deve diventare sempre di più una città attrattiva e anche l'università deve internazionalizzarsi di più di quanto oggi non lo sia. Valorizzare anche gli effetti della zona logistica semplificata rafforzata, ha portato un disegno di legge in Senato in tal senso. Grazie, grazie. 1 minuto e mezzo anche per Hermes Dosso in rappresentanza di Antonio Devetag. Sì, noi siamo stati fortemente critici in questi 3 anni da quando siamo nati come associazione culturale con vista sulla politica, diciamo, perché questa amministrazione comunale ha fatto cose pessime. I goriziani di cosa si ricorderanno? Cos'è che si ricorderanno di loro? Ricorderanno probabilmente le gaffe che hanno inanellato sul mercato coperto, che noi grazie al nostro impegno mediatico abbiamo bloccato, o l'imposizione del censo unico in Corso Italia, che anche qui è stata una nostra battaglia insieme ad altri e abbiamo riportato il nostro bel viale alla bellezza e alla funzionalità originaria. Ecco, noi abbiamo fatto delle proposte assolutamente in linea con un processo di sviluppo della città in campo soprattutto culturale, mettendo in rete i vari tesori che ora sono detenuti da diverse istituzioni, perché questo è lo sviluppo di Gorizia in chiave turistica culturale. Ecco, vi è una seria critica sarebbe da fare perché questa amministrazione ha perso tutte le competenze possibili in campo ospedaliero, consorzio industriale e via dicendo. Ecco, noi vogliamo dare con i nostri giovani una speranza a Gorizia perché i goriziani si riappropriino dell'orgoglio goriziano. 90 secondi finali anche per Pierpaolo Martina. Innanzitutto l'auspicio è che gli elettori si rechino il più possibile a votare, ad esercitare il loro diritto di voto e che il sindaco venga eletto da una percentuale di votanti maggiore rispetto a 5 anni fa. Ricordiamo che 5 anni fa il sindaco venne eletto al ballottaggio comunque da il 26% dei goriziani, perché andarono a votare solo il 44% degli aventi diritto. Detto questo, noi ci proponiamo serenamente come diciamo, promotori di un modo diverso di far politica. Non siamo contro nessuno, però siamo contro un certo modo di fare politica, questo sì. E quindi se da un lato il nostro aver chiesto fin dal principio ai partiti di farsi da parte per lasciare
ai cittadini di riprendere il ruolo che devono esercitare nell'amministrazione della loro città, e se questa nostra proposta vedo che progressivamente piace, ma anche suscita dei malumori nel momento in cui incassiamo, diciamo, degli apprezzamenti trasversali, allora dico che ci stiamo muovendo correttamente nel proporre di elevare il discorso politico attraverso un'elevazione della qualità anche delle competenze che vogliamo portare in consiglio comunale e che vogliamo portare nell'amministrazione cittadina. 1 minuto e mezzo di tempo per Mario De Marco. Allora, noi il nostro cavallo di battaglia è fare un polo unico ospedaliero Gorizia-Nova Gorizia. Qua Gorizia è stata bistrattata, lasciata a livello sanitario in una cosa vergognosa. È arrivato un amico mio, non di Gorizia, è venuto a Gorizia, gli faccio: ma quella cos'è quella struttura cadente? No, quello era il vecchio dispensario, no, quello era il vecchio sanatorio, quello era il vecchio... Cioè noi stiamo abbandonando tutto a scapito, diciamo, cioè a vantaggio delle altre realtà. Ecco, noi la nostra grande battaglia è questa, siamo un partito che siamo anti-europeo, però a questo punto dico, se proprio siamo in questa Europa, prendiamo i fondi comuni e cerchiamo di fare questo ospedale comune. Detto questo, voglio fare un appello al voto. Ecco, io sono 2 anni e credo di essere l'unico tra i candidati sindaci qua di Gorizia che è da 2 anni che lotto per la libertà di informazione. Andavamo a Trieste sotto la sede della RAI, perché volevamo appunto avere spazio che non ci è stato dato. Siamo 2 anni che ho fatto associazionismo in difesa delle persone che sono state diciamo martoriate, discriminate dal Covid. Siamo andati sotto la posta a Gorizia, e ne parlo con molto orgoglio, a dare con chi aveva il Green Pass da guarigione per andare a prendere la pensione alle persone. Ecco, noi 1 minuto e mezzo di tempo, Franco Zotti. Beh, io dico solo questo: goriziani, andate a votare perché avete l'occasione per modificare una volta per tutte la decadenza di questa città. Avete visto la mia pubblicità, io dal mio stipendio 7.000 euro da sindaco lordi prenderò 5.000, darò 2.000 allo sport e 2.000 euro ai poveri, ma ai veri poveri. E questo si parla ogni mese, quindi ogni promessa è un debito. C'è la possibilità di mettere della gente nuova che ha voglia di lavorare. Io sono un operaio come la maggior parte dei goriziani. Bisogna riportare le fabbriche a Gorizia, bisogna dare una bella pulita a questa città dei sempre quei e sempre quei. Avete questa possibilità, giocatevela bene. C'è il voto disgiunto, quindi torno a ripetere, potete votare il vostro partito che vi sta a cuore e potete cambiare il sindaco, cosa che nessuno dice, perché probabilmente vogliono portare a casa tutto loro. Ci sono, attenzione, che ci sono delle liste civetta, delle cose messe già così, insomma, svegliatevi ragazzi, andate un po' a vedere chi fanno parte di quelle liste. Ci sono dinosauri della vecchia democrazia cristiana, dinosauri che hanno già fatto gli assessori, dinosauri che hanno fatto già i consiglieri comunali. Quindi se volete veramente cambiare una volta per tutte, tutti a casa e andate a votare, soprattutto perché avete la palla vincente per poter cambiare la vostra città. Se non lo fate, non lamentatevi, è peggio per voi. Rodolfo Ziberna, 1 minuto e mezzo per chiudere. Il primo appello non lo faccio per me, ma lo faccio per i cittadini, nel senso che davvero il nemico da sconfiggere queste elezioni è l'assenteismo. Perciò si teme che quasi la metà dell'elettorato potrebbe non recarsi alle urne. Perciò il mio appello è: andate a votare davvero per chi volete, per chi vi sentite di farlo, però andate a votare. E poi naturalmente perché invitare l'elettorato a votare sottoscritto? Per non fermare quel processo importantissimo che abbiamo avviato. Mai come oggi, da 20 anni a questa parte, Gorizia è al centro dell'attenzione italiana ed europea. Mai come oggi Gorizia è riuscita a intercettare importantissime risorse. Pensiamo dall'accordo con Iris per le strade, 40 km su 160 di strade sotto le quali verrà sostituita la rete idrica. Pensiamo ai 16 milioni di euro destinati alle scuole, ma pensiamo anche all'accordo con la Regione, grazie alla quale arriveranno 40 milioni di euro, ripeto 40 milioni, con la giunta Serracchiani erano giunto 1 solo milione, 40 milioni di euro per la sanità gorizia.
goriziana. Pensiamo perciò che all'improvviso guai se noi dovessimo interrompere questo processo di grande crescita, di orgoglio della nostra città, negozi che prima chiudevano, alberghi che prima chiudevano. Oggi abbiamo persone che riaprono alberghi, riaprono negozi, riaprono ristoranti, persone che acquistano appartamenti a Gorizia proprio per la vivacità e per il ruolo che Gorizia è riuscita a conquistarsi. Ecco perché chiedo il voto per me. Grazie allora a tutti i candidati. Finisce qui questa puntata di Elettroshock. Ricordiamo quanti sono intervenuti: Pierpaolo Martina, Mario De Marco, Franco Zotti, Rodolfo Ziberna, Serenella Ferrari, Laura Fasiolo ed Hermes Dosso, che ha presenziato a nome del candidato Antonio De Vetag. Ricordiamo anche l'appuntamento: si vota il 12 giugno dalle 7 alle 23, previsto per Gorizia il ballottaggio. Telefriuli poi il lunedì, il 13, seguirà anche tutte le operazioni di spoglio, non solo del comune di Gorizia, ma di tutti i comuni al voto del Friuli Venezia Giulia. Finisce qui questa puntata di Elettroshock. Grazie anche alla regia di Fabio Di Bernardo. Grazie a voi per averci seguito. Arrivederci.